Sapete, dobbiamo rinnovare il ringraziamento alla famiglia Morricone e al maestro Andrea Morricone che ci ha onorato della sua presenza e che ci ha accompagnato e ci sta accompagnando in questo fantastico percorso. Bellissimo, davvero emozionante. Sentire risuonare la musica di mio padre, questa arena splendida. Grazie a voi, grazie agli artisti, grazie a voi, straordinari interpreti, all'orchestra tutta e all'organizzazione. Davvero fantastico. Grazie mille. Grazie mille maestro. Il maestro ha scritto un brano per noi. Vi presentiamo questa sera questo, speriamo vi piaccia, questo nuovo inedito. I colori dell'amore. Grazie. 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 Grazie.